Vuoi dire quanto ci è costata la casetta? No. Hai mai pensato di acquistare una casa? Magari ci hai pensato, però il processo ti spaventa un po', eccetera. Ecco, il 16 dicembre 2020 abbiamo acquistato la nostra seconda casa a Londra e come sempre, come sapete raga, condivido tutto il mio percorso e quindi ho deciso di condividere anche questa tappa importante. Nuova casetta, sei contenta? Con la speranza che le informazioni che trovate in questo video possano essere utili, magari appunto dovete acquistare una casa o se avete l'idea di acquistare una casa in futuro. In questo video infatti vi parlerò di un bel po' di cose, nello specifico del perché abbiamo deciso di acquistare una seconda casa a Londra, se abbiamo venduto, ottenuto il primo appartamento che avevamo acquistato nel 2016, le difficoltà, i processi e i costi nascosti dietro l'acquisto di una seconda casa, come l'abbiamo scelta, in un tour completo, quindi vi mostreremo ogni angolo di questa casa, cosa vogliamo farci, che piano abbiamo per questa casa, quindi mettetevi comodi perché partiamo subito. Se seguite il canale raga ci conosciamo già, altrimenti se sei qua per la prima volta mi presento, piacere, mi chiamo Samu e su questo canale condivido il percorso di un imprenditore e procuratore sportivo che vive a Londra e se non l'hai ancora fatto ti chiedo di iscriverti, tanto è gratuito raga. Ok raga, 1 settembre 2020 abbiamo una nuova missione con Marica, stiamo iniziando a cercare quella che sarà la nostra futura casa. Qualche video fa raga su questo canale vi ho parlato dell'acquisto del nostro primo appartamento che io e Marica appunto abbiamo fatto nel 2016 qua a Londra, perché lo avevamo preso, quanto lo avevamo pagato. Ora fermi là, fermi, se non l'avete visto lo potete vedere dopo questo. Come detto in quel video era un appartamento molto piccolo, era un primo investimento che volevamo fare, che siamo riusciti a fare, con l'idea poi di venderlo e comprare un qualcosa di più grande un domani. Ecco, però più passava il tempo più ci stavamo convincendo che vendere quell'appartamento sarebbe stato un peccato per la zona in cui era, per quanto valore stava acquisendo nel corso degli anni e soprattutto per il potenziale che quell'appartamento ha negli anni a venire. La zona infatti continuava a migliorare e quindi poteva essere un asset importante da avere per il nostro futuro. Ecco che allora abbiamo iniziato a pensare alla folle idea di cercare a tutti i costi di tenere quell'appartamento, metterlo in affitto, facendo uno sforzo extra, acquistare una seconda casa. Ora a Londra è un vero e proprio lavoro cercare casa. 2000 years later. Ragazzi, dopo tanta attesa, dopo mesi che stavamo aspettando, we have exchanged. Congratulations, completion is set for il 16 dicembre. Ecco, allora, perché abbiamo deciso di acquistare una seconda casa? Sono passati 5 anni dall'acquisto di quell'appartamento e con l'arrivo del Covid, lavorando molto di più da casa, era inizialmente una situazione molto temporanea. In Italia c'è il discorso di comprare la casa della vita subito, qua in Inghilterra, come vi ho detto nell'altro video, la scala delle proprietà si acquista e si rivende in base a ciò di cui si ha bisogno in quegli anni e comunque avevamo oggettivamente bisogno di uno spazio più grande perché quelli erano 30 metri quadri nonostante fossimo appunto innamorati di quello spazio. L'idea poi di investire a Londra in proprietà ci è sempre piaciuta, abbiamo sempre seguito un po' il mercato immobiliare, forse perché ero rimasto scioccato appena arrivato a Londra nel 2014, eravamo ad Highbury vicino dove abbiamo ora l'ufficio a Traslo, un vicino di casa ci aveva detto che il suo proprietario di casa aveva acquistato quella casa ad Highbury nel 2001 a 250.000 sterline circa, per poi venderla nel 2014 a 1.600.000 sterline. Sì raga, non ci credevo neanche io, infatti poi ho controllato sui vari siti e le cifre sono tutte là pubbliche. Ecco, lì ho capito che il mercato immobiliare a Londra aveva un qualcosa in più e quindi poteva sicuramente essere un investimento importante per il futuro. Buongiorno raga, buongiorno. Domani sarà il 16 dicembre 2020, oggi è il 15 e domani appunto dovremo andare a prendere le chiavi della nostra nuova casa. E sì, se sentite la voce un po' così perché sono abbastanza emozionato. Solo 6 anni fa raga, anzi quasi 7 anni fa, siamo partiti dalla Sardegna con veramente tantissima fame, tanta voglia di fare, con praticamente niente, sono veramente contento, non tanto per le cose materiali raga, non è quello, è più un discorso di tanti sacrifici fatti. Niente, domani vi porto con me a prendere le chiavi, un'altra data importante che vorrò avere appunto nel mio diario. Ragazzi, è ufficiale, ci hanno chiamato. Le chiavi sono pronte, ci stanno aspettando in agenzia, è 16 dicembre 2020, Marica sta andando dal lavoro direttamente all'agenzia a ritirare le chiavi. Quindi abbiamo venduto o no il primo appartamento acquistato nel 2016? Dopo le varie consulenze abbiamo capito che per quanto riguardava l'acquisto della seconda casa, averne già una non ci avrebbe aiutato, ma non ci avrebbe neanche tra virgolette disturbato e quindi non veniva proprio presa in considerazione né per i costi né per i guadagni. Il problema qual era? È che non prendendola in considerazione a quel punto avremmo dovuto
voluto mettere il 20% dell'intero costo della seconda casa come caparra, senza poter attingere da quel primo appartamento. Per chi conosce appunto i prezzi di Londra, i prezzi sono abbastanza proibitivi. E quindi dopo aver capito il potenziale di quella casa, abbiamo pensato che sarebbe stato meglio metterla in affitto e cercare di acquistare la seconda casa senza vendere quel primo appartamento. Appena siamo arrivati a Londra, girando, andando a case di amici, visitando la città, ci siamo da subito fatti un'idea della casa che volevamo. Volevamo che fosse abbastanza centrale, perché comunque ci eravamo spostati a Londra per goderci Londra. Una volta che abbiamo iniziato a capire che budget potevamo disporre, abbiamo seguito questi 4 semplici passaggi che spero possano essere utili anche a qualcuno di voi. La prima cosa che abbiamo fatto, ci siamo rivolti a un nostro broker di fiducia, e il broker, dopo un'attenta analisi dei nostri stipendi, dei nostri guadagni, delle nostre spese e di ciò che avevamo da parte come deposito, ci ha detto la cifra a cui potevamo ambire, e quindi avevamo capito più o meno i prezzi di case dovevamo iniziare a guardare. Il secondo step è stato quello di, una volta appunto capito il budget, di unire il budget all'idea di casa che avevamo noi e fissarci poi una cifra. 3, una volta che vedevamo che riuscivamo molto probabilmente nel breve termine ad arrivare a quel budget, abbiamo iniziato a guardare le zone, che è una delle cose più difficili a Londra, perché Londra è immensa, tiri una via e la zona cambia completamente. Quindi se non sai che budget, se non sai che casa vuoi e se non sai la zona, rischi di guardare e cercare veramente a vuoto e metterci una vita. E quindi abbiamo iniziato a selezionare le zone che volevamo, quelle che conoscevamo meglio e dove appunto potenzialmente volevamo acquistare. Quarto e ultimo step, abbiamo iniziato a vedere le case, quindi anche se magari non eravamo pronti, abbiamo iniziato a vedere qualche casa anche per capire cosa non volevamo e cosa c'era sul mercato. Ecco, su questo quarto step il consiglio è di non seguire ciò che abbiamo fatto noi, perché per la seconda volta, avevamo fatto così anche nel 2016, abbiamo acquistato praticamente la terza casa che abbiamo visto, forse proprio perché sapevamo già cosa volevamo, quanto potevamo spendere. Però mi ricordo che siamo entrati in questa casa, dopo 2 minuti che la vedevamo un po', ci siamo guardati con Mari che abbiamo detto ok, è questa. Stavamo addirittura per fare un'offerta là sul posto, però magari non ci sembrava il caso. Fatto sta che dopo 2 giorni siamo tornati a casa e abbiamo veramente fatto l'offerta. Inizialmente abbiamo fatto un'offerta un po' più bassa della cifra richiesta, dopo vi spoilerò, vi dico la cifra che l'abbiamo pagata. Ci abbiamo provato, ma c'era tanta richiesta in quel periodo e quindi hanno rifiutato l'offerta. La volevamo talmente tanto che alla fine con Marica abbiamo deciso di offrire la cifra che appunto i venditori chiedevano, e dopo 2 giorni ci ha contattato l'agente immobiliare presa. Raga, prima di continuare scrivetemi nei commenti se questi 4 consigli possono essere utili o vi sembrano utili per il potenziale acquisto di una casa. In questa fase, raga, c'è un misto di felicità, di un po' di timore, eccitamento sicuramente, impazienza, e sapevamo già che comunque qua a Londra tra avvocati, carte, una cosa e un'altra ci vogliono più o meno dai 2 ai 3 mesi, una volta che hanno accettato l'offerta fino al momento in cui proprio ritiri le chiavi e puoi entrare in casa. Vi faccio fare un tour della casa, di come era la casa e della casa che appunto avevamo deciso di acquistare. Ora non è più così, è cambiata completamente, ma di questo ne parleremo più avanti. Ecco, vi faccio vedere ogni angolo della casa. Benvenuti raga, la nostra nuova dimora. Questa quindi è attualmente era la sala da pranzo, c'è la cucina ma andrà completamente tutta buttata giù. Qua c'è il salotto e lo stesso ugualmente andrà buttata giù e unita. A fuori c'è un giardino molto interessante. Lo so raga, potrebbe non sembrarvi gigante, ma vi assicuro che per essere in zona 2, confine con zona 1 a Londra, è veramente già ottimo che ci sia un giardino. Anche qua abbiamo dei lavori da fare. Come vi ho detto, vogliamo unire quelle 3 finestre e fare un finestrone unico che dà sul giardino. Voglio che vediate come è ora, perché poi probabilmente farò un vlog su come la vorremmo fare e quindi vi faremo vedere il prima e il dopo. Questo è il garage. Poi saliamo le scale al piano di sopra. Tra l'altro non sappiamo bene cosa fare con tutto questo spazio delle scale. Stiamo disegnando fogli su fogli, spostando stanze eccetera, ma ancora non sappiamo bene cosa fare con tutto questo spazio sprecato. Entriamo nella prima stanza. Questa diventerà non la stanza principale ma la stanza degli ospiti o una seconda stanza. Un piccolo storage. Come piace agli inglesi, il gabinetto separato dal bagno. Il bagno molto piccolo. Tranquilli, butteremo anche il bagno a terra con quel gabinetto. Non capisco veramente perché gli inglesi hanno la tradizione di mettere il gabinetto separato dal bagno, come anche la tradizione di mettere i 2 rubinetti acqua calda e acqua fredda separati. Qua
Entriamo quindi nella seconda stanza con la finestra che dà sul giardino. Questa stanza attualmente è un po' piccolina, infatti noi sfonderemo lì perché questa diventerà la stanza principale, e in questa stanza c'è questa scala molto interessante. Lo stesso un altro motivo per cui abbiamo preso questa casa. Ecco, il segreto non era Marica, Bensì tutto questo spazio molto interessante. Ecco, tutto questo spazio potrebbe veramente trasformarsi in qualcosa di figo, magari una sala cinema, magari una terza stanza per gli ospiti, magari un piccolo studio. Sicuramente un sacco di lavoro da fare qua, e soprattutto raga, per essere in zona 2 a Londra abbiamo scelto anche perché, sentite un po', ecco, niente, c'è comunque tantissimo silenzio, sembra di stare, non dico in campagna, ma quasi. E quindi questo è stato sicuramente un altro motivo molto importante. Io fra poco metterò in pausa, scrivetemi nei commenti qual è secondo voi il prezzo che abbiamo pagato per questa casa. 3, 2, 1. Ecco, qualsiasi cifra avete scritto lasciatela perché sarà simpatico, appunto. Vediamo se potete fare gli agenti immobiliari in futuro. Quanto l'abbiamo pagata? Lo so, è raro parlare di cifre, ma come sapete su questo canale è super trasparente. In ogni caso sono cifre che si troverebbero online. Finita per 575.000 sterline, e a questa cifra andava poi aggiunto appunto il costo dello stamp duty, degli avvocati e dell'agenzia, oltre naturalmente al costo per tutti i lavori di ristrutturazione. Samu, non è una cifra folle? No raga, nel senso, appena siamo arrivati a Londra anche per noi era un qualcosa di inarrivabile. Il fatto è che bisogna vederlo sicuramente come un investimento. Che piano abbiamo per questa casa? Semplicemente vogliamo che sia la nostra casa per un bel po' di anni a venire, possibilmente. Ci piace tantissimo la zona, ma vogliamo completamente, come vi ho detto, buttarla giù, rifarla a nostro piacimento, studiare un po' tutte le cose che ci piacciono, vedere se riusciamo a tirare fuori una terza stanza, una cosa molto difficile, ma che aggiungerebbe tantissimo valore alla casa, farla diventare un po' quella casa che avevamo sognato appena arrivati nel 2014.